Salve David Li rintraccerei lo stesso Ho nelle mani il loro capo, quello che ha organizzato questa storia Chi è? Il boia di questa zona Si fa chiamare Django Non mi hai dato ascolto Hai fatto male Sei un lurido assassino Mi è rimasta soltanto una cosa L'odio Già Non mi toccare Ti sentirai meglio dopo Sono ora Lucas e gli altri Ah è già Ho bisogno di torce, di polvere e di armi La tida vita l'avevo nel mio ufficio Ma l'altra roba dove vado a prenderla E poi perché hai cambiato il piano? Non volevi far saltare tutto? Ho saccheggiato il Dragostore Gli uomini di guardia Ho mandato Black a vedere dall'altra parte del villaggio Invece lì E' ancora qui Presto, raduno gli uomini Gli uomini E' una donna Mia moglie Senza pietà Forse ci conviene attraversare il fiume al tramonto No me Un momento Io non vengo Devo cercare prima mia moglie Va bene Adios Però lo voglio Vivo L'unico che sa dove è andato a finire un certo carico d'oro E' arrivato Ha tutto l'ora con sé Prendi la pistola per la canna e dammela García Volos E tutti gli altri Di non chiedermi perché lo fai Non volevo più vivere così Non sono il tuo giù di vita Io hai salvato la tua Il conto è pari Prendetevi tutto E lasciateci andare Questa volta farei quello che dico io Su Eugenia Hop Io so chi ha preso L'oro di Las Cruces Sono solo come nei patti Dov'è tuo marito? García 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 E' nel cimitero di Altus Dove l'hai nascosto? Là Per chi prepari questa fossa? Per te Propongo metà per uno E' un ottimo affare Non credi? La vita di mia moglie valeva molto di più Il tuo debito con la giustizia è pesante Voglio darti anch'io un consiglio Prega E scava Scarva Arigato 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 Sì È tua Oh, grazie Grazie